Mamma mia, che caldo! Hola! Eccoci qua. Bentornati sul canale, come state? Era da un po' che non mi facevo viva su questi schermi e vi chiedo veramente scusa, ma è primavera, tutti quanti sono impazziti per le piante, li vogliono tutti quanti, non si trovano. Proprio in questo delirio generale, 2 settimane fa sono stata a Milano e vi volevo un po' raccontare di quello che è successo. Sono salita su in treno, l'ho fatta in giornata, quindi è stato proprio una toccata e fuga, però avendo 2 orette disponibili da spendere come volevo io, mi sono recata da Elio Piccin. 8 mesi fa all'incirca ho fatto un video riguardante Elio e il suo vivaio. Sapevo che aveva ancora un po' di piantine che mi interessavano e comunque mi piaceva andarlo a salutare, a fare un girettino. Una volta entrata c'erano un po' di camelie in fiore qua e là e poi sono andata con mia madre a visitare il fondo dove di solito ci sono in primavera e in estate tutte quante le piante. In realtà abbiamo trovato i banchi praticamente vuoti perché giustamente lui cosa fa? In inverno sposta le piante all'interno e io nella parte delle serre interne non c'ero mai stata, quindi è stata un po' una prima esperienza, un'emozione unica. Dopo aver guardato un pochettino le piante che c'erano fuori, c'era qualche acerino, qualche abete, quindi qualche pianta che può tranquillamente stare all'esterno, ci siamo spostate all'interno delle serre e lì aveva tutte quante le piante un po' più piccole, un pochettino più delicate. Come al solito vedere tutte queste piccole piante comunque di buona qualità mi fa salire anche un po' di invidia, lo ammetto. Però sì, abbiamo fatto un giro, c'erano un po' di pini, un po' di aceri, un po' di zelcove. Poi non so, probabilmente dall'euforia del momento non sono stata lì troppo a registrare, anche perché stavo contrattando con Elio, si stava tirando giù il prezzo, si stava cercando di acquistare, no? E alla fine, dopo un lungo tira e molla, come al solito, no? Ma guarda che quello è prezioso, no? Ma il vaso solamente costa 50 euro, solite questioni. Mi sono portata a casa un piccolo acero tridente e una zelkova serrata. Ora, quell'acero tridente l'avevo già visto un paio d'anni fa quando ero andata proprio per la prima volta da Elio e avevo fatto anche un Instagram story. Nella storia si vede che il vasettino in cui è l'acero tridente è identico, quindi è lo stesso, che non era cambiato nell'arco di 2 anni. Una volta tornata a casa, la prima cosa che ho fatto è stato rinvasare l'acerino. Questo perché non sapevo effettivamente da quanto era in quel vaso, sapevo solo che era da 2 anni in quel vaso, che secondo me per una pianta del genere è già abbastanza tempo, e quindi la prima cosa che ho fatto è stata tagliare le radici e rinvasare la pianta. Anche perché poi per fare questa operazione il momento era perfetto, dato che le gemme si stavano già schiudendo, si vedevano già le foglie che si stavano aprendo e quindi ho proceduto col rinvaso.
Conclusa anche questa operazione, mi sono dedicata alla seconda pianta che avevo acquistato, ovvero una zelkova serrata. Ho iniziato anche lei con il rinvaso, perché non conoscendo bene la pianta, nel senso non avendola mai vista nel suo vivaio, non sapevo da quanto ce l'avesse effettivamente lì. Allora ho iniziato ad ispezionare il pane radicale e ho notato che questa zelkova era nata da seme, e l'ho notato in particolar modo dalla radice centrale, che sostanzialmente aveva fatto più volte il giro del vaso. È assolutamente normale che le piante, una volta aver germinato, producano un fittone centrale, proprio perché al momento della germinazione del seme è la prima radice che si va a creare. Solo che per noi bonsaisti la cosa migliore da fare dopo che un seme ha germinato e che ha prodotto un po' di radici è quello di andare a tagliare questa radice centrale, in modo da sollecitare e aumentare la produzione di radici secondarie che vanno a creare poi i nebari, chiaramente nel corso di diversi anni. Come potete vedere, il fittone cresceva a spirale, è andato a occupare praticamente la maggior parte dello spazio del vaso, e le radici secondarie che rimanevano erano veramente poche. Anche in questo caso ho aspettato qualche giorno in più rispetto all'acero, perché la zelkova era ancora un pochettino più ferma, però devo dire che a una settimana e mezzo, quasi 2 settimane dal rinvaso, ambedue le piante stanno molto bene, e comunque subito dopo il rinvaso le piante sono state messe nella serra fredda, perché ci sono state delle notti in cui la temperatura non è che è scesa, però si viaggiava sui 2-3 gradi, facendo comunque relativamente freddo. Ho preferito proteggere le piante e disporle nella serra. Proprio riguardante il taglio del fittone, vi faccio vedere come esempio quello che avevamo operato sulle Pseudocidonia sinensis, che avevo seminato l'anno scorso e che erano poi germinate. Però durante la loro fase di crescita, la prima cosa che abbiamo fatto dopo la germinazione del seme e dopo che la pianta era cresciuta un po', è stata proprio quella di rimuovere questo fittone, questo carotone centrale. In questo modo è vero, si va ad indebolire un po' la pianta, perché chiaramente lei si stabilizza su questa radice centrale, assorbe tanto nutrimento da questa radice, e poi nel momento in cui gliela vai a togliere rimane un attimino spiazzata. Però devo dire che una volta rimosso le piante stavano benissimo, si sono riprese abbastanza bene, e alcune di loro sono state rinvasate nel terriccio misto pomice, altre invece, che sono appartenenti a un mio piccolo esperimento, le ho rinvasate in akadama. Però non spingono così tanto, giustamente, però devo dire che è molto soddisfacente averle anche un pochettino più piccoline. Sempre riguardante i semi e la loro germinazione, questa primavera, dopo una lunga stratificazione avvenuta nel frigorifero, sono stati messi a dimora i semi di pino nero, pino bianco, acero atro purpureo, acero tridente, taiwanese, ginnala, e me ne perdo un altro, però comunque veramente tanti semi, e voglio vedere se pian pianino inizieranno a germinare. Insomma, è proprio un'esplosione di vita, ma spero veramente che le piante crescano e che siano soprattutto sane e vigorose. Vi ringrazio per aver visto questo video fino alla fine. A questo punto vi auguro una buona giornata e noi ci rivediamo a un prossimo video. Ciao! Ciao Elio. Andate? Andiamo.